Quando il corpo elimina l'alcol, cioè quando il suo livello nel sangue torna a zero, si raggiunge il culmine dei sintomi. La tossina, cioè l'alcol, se ne va, ma i danni che ha prodotto restano. L'alcol, ad esempio, porta a disidratazione, interferisce con la secrezione dell'ormone che inibisce la minzione. In parole più povere, quello che regola la voglia di fare la pipì e nello stesso tempo ci permette di mantenere i liquidi finché ci servono. E quindi le corse al bagno sono più frequenti. Meno liquidi uguale a più sete, ma anche a più sonnolenza. L'alcol può anche causare ipoglicemia, cioè abbassare gli zuccheri nel sangue. Questo causa giramenti di testa e la sensazione di avere, per così dire, le ossa molli. Per smaltire troppi alcolici, l'organismo poi rilascia sostanze chimiche ancora più tossiche che portano a nausea. Infine, ancora l'alcol provoca infiammazione che spinge i globuli bianchi a mettere in circolo molecole chiamate citochine. Risultato, altri dolori muscolari, altra sonnolenza in arrivo, sintomi insomma simili all'influenza. Ma ci sono anche quelli cognitivi, tempi di reazione rallentati, difficoltà di attenzione, di concentrazione e disturbi della percezione visivo-spaziale. Vediamo meno bene e facciamo fatica a dare profondità agli oggetti e a collocarli nello spazio che ci circonda. Test sono stati fatti sia su piloti di linea messi in simulatori appunto nel dopo sbronza, sia su guidatori. Uguale il risultato, rappresentavano un rischio per se stessi e per gli altri. La legge punisce chi guida dopo aver troppo bevuto, non chi sta smaltendo una sbronza, ma in realtà cambia poco. Se poi all'alcol si aggiungono droghe, i postumi durano più a lungo, ma anche in questo caso l'impunità è quasi assicurata.